Mi cercava con la mia... A forza di allenarti con questa gravità così morbida, diventi morbido anche tu. Pandora ti si mangerà e ricagherà. Ma i pianeti non mangiano. Hai le palle nelle tue condizioni a metterti in gioco in questo inferno di pianeta. Ma non durerai molto. Ci sono molti uomini molto più capaci di te. Non mi sembra tanto diverso da casa mia. Beh ragazzo non penso proprio. In effetti lì non cagano. Vieni ti faccio vedere. Io ho già fatto tre guerre. E che cazzo c'è? Una di queste in Nigeria. Non immagini come queste... Me le sono fatte da solo perché sono pizziato. Qualcuno mi passi un cacciavite che me lo ficco nel...